BABYLUNS Pare che i BABYLUNS stiano organizzando qualcosa. BABYLUNS, il Festival di B-City è tra due giorni. Non preoccuparti, del cibo mi occupo io. Della musica si occuperà il mio gruppo. Festa! Cibo! Vado a dirlo ai Lil Pops! Lil Pops? Benvenuti al Gran Festival di B-City! Siamo i... Ops! I Lil Pops mangeranno tutta la torta! Cibo! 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 Oh no! La torta di B-City! Cosa possiamo fare? Scusate! L'illusioni! Non preoccupatevi, ho una torta di scorta! Wow! Adesso sì che è tutto pronto! Lil Pops, fate i bravi! Super festa! BABYLUNS BABYLUNS